piede, lei non sapeva cosa fossero, io facevo fatichissimo a spiegarglielo con gli altri, una comunicazione con gli altri, e quindi questa situazione può essere... Come ci organizziamo? Allora, chi oggi è disponibile a fare da guida, a diciamo, guidare proprio in prima persona un bambino o un ragazzo? Alzatemi la mano così. Ok, tutti ok, va bene. Perfetto, che partiamo. Ok, fortunatamente di solito gli oggetti sportivi sono tutti particolarmente allanci, quindi... Ciao a tutti! Esatto, ciao! Sono gli istruttori. Buongiorno. Perfetto. Piacere, io sono Giulia. Piacere. Come ti chiami? Gabriele. Ok, Gabriele è arrivato. Quanti? Antonio, dai. Grazie. Vediamo che venga avanti dietro. Ciao mamma, bella, mamma rimane qua, sai che... Ok. Il bastoncino rimane lì? Sì, attento che faccio il quanto grassi e siamo Allora, benvenuti a tutti, grazie di essere venuti, grazie ai vostri genitori che vi hanno portato, se no mica eravate qua, adesso diciamola tutta, e grazie all'assessore Bonavina che veramente fin da subito è stato, ciao, oltre ad essere un grande sportivo, insomma è stato veramente vicino alla nostra attività. Abbiamo qui anche Jonathan di Soqua, a cui facciamo anche un applauso, che è uno degli sponsor. Grazie di essere qui a Padova, siamo felici, voglio ringraziare veramente Daniele, ma anche Micaela, perché Micaela lavora neanche tanto troppo dietro le quinte, però è sempre attenta, sempre partecipe, è quella che ci ha dato anche un impulso, no? A un certo punto del nostro percorso, è stata brava, ed è anche grazie a lei, ma grazie agli sponsor, e poi alla fine dico grazie a voi, perché voi state dando concretezza a un percorso e a un progetto che noi fortissimamente vogliamo portare avanti. Per cui speriamo di vedere delle presenze moltiplicate, ma già oggi vedere qui voi oggi è meraviglioso. Quindi grazie, divertiamoci, pronti con la staffetta. Daniele, vai, dai, via, alla grande, eccoci. Allora, con Riccardo, presento la sua guida. Ciao Riccardo. Ok. Poi abbiamo invece Dante. Ok. Poi abbiamo Gabriele. Poi invece siete già esatto. Poi invece Vi ho beccato lo stesso. La risposta è quella giusta, bravissimo. Adesso abbiamo il vuoto, possiamo arrivare con un passo un po' più gagliardo. Quanti anni hai tu, Gabriele? 15. 15 anni. Ma perché oggi facciamo una bella staffetta? Oggi facciamo una bella staffetta. Sei pronto a sudare un pochettino? Sì, ma Scusami Ale. Pensi di sì? Sì, dai che ci divertiamo. E lei come si chiama? Stava, ok. Allora ragazzi, Ti ricordi come si chiama lei? Ok. Forza ragazzi, dai che arriviamo! via! Evviva! Aiuto! Eccolo! Vai, vai. Dove? Qua, vai! Vai ragazzi, vai ragazzi! Ok, guardi qua. Non accelerate troppo. Vieni.
Adesso preparati, la mano sinistra aperta, mantieni la curva, ok? Sei pronto? Poi con la sinistra la consegni a via. Dove stanno arrivando? Una mano. Per la posizione Gabriele. Basta, basta. Ed eccolo lì! Corri, vai, vai, vai! Evviva! Bravi ragazzi, brave ragazze! Brava Anna! Pochi metri ancora, poi possiamo recuperare un attimino. Siamo già belli carichi. Esatto, se metti un piedino, dammi, bravo. Siamo sulla sabbia. Senti, vai, facciamo due passi sulla sabbia così. Sentire, esatto, la sinistra. In questa posizione le mani fanno come una camminata in avanti, più che potete, senza staccare il tallone da terra. Ok? Vai, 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 vai. I piedini fermi, ok? E porti avanti solo le mani. Avanti, avanti. Bravo. Finché non ti stendi qua. La regola è che non si può fermare, bisogna lanciarla subito. Via. Subito, no, rotolando. Entri.